Ma come ti può pagare la vita, se la vita ti ha trattato sempre male? Come stagnare le ferite, se non ha finito ancora di sanguignare? Quando il prezzo della vita è così alto da pagare. Ma come pregare il destino, quando sei abituato a prenderti? Oh, perché adesso non sei mia, resti sempre qui con me, non distrugga i nostri sogni, non ci vuole separare. Oggi pretendo da la vita, che mi paghi con te, che mi insegnate a dire un dolore. Perché stanno anche troppo in castigo, non avverti conosciuta. E scordare sono stato un presente del amor. Solo un cuore selvaggio No, no, no No, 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 no. Inciilita Grazie.